Già mi immagino i commenti dei geni di quarta elementare che dicono Eh ma vincete solo sul rigore, eh ma che culo, eh ma così, eh ma colà Ve lo dico con tutta la calma del mondo Come cazzo dodo a pambucco, come cazzo dodo Queste sono le vittorie più belle, sono le vittorie più belle E' una stagione che stiamo combattendo contro Ciortro, povero hom E per una volta lo posso dire, siamo vinciuti a culo, a fammoc A fammoc, goto di più, goto di più Che la Juve ha vinto sempre, quasi sempre, ha fatto la carriera di culi, di gol di 1 a 0 al novantesimo A fammoc, ve lo dico così, a fammoc col cuore aperto, a fammoc Mamma mia, allora Ho studiato più io che i giocatori in campo Allora, calma, allora Vittoria importantissima Al di là del risultato Vittoria importantissima Per come è arrivata Ok? Con sacrificio, con sudore, con rabbia, con grinta Con tutte le cose che con gli allenatori precedenti Non si sono visti Ok? Una vittoria che ci fa salire di due posizioni in classifica Ormai la stagione è quella che è Stiamo a meno 4 dalla Roma Vabbè, non voglio fare i calcoli, non mi interessa Abbiamo superato Fiorentino e Lazio Cosa importante Ed è una vittoria che deve dare morale E deve aiutare psicologicamente per il futuro Ma già il fatto che Calzona Quattro vittorie Zero sconfitte E in più Ha dato una piccola nozione di gioco Stiamo Abbiamo trovato una bella strada Da proseguire Sassuolo non doveva essere Polvere sotto al tappeto Non doveva essere Una rondina non fa primavera Abbiamo vinto E questo è l'importante Culo non culo Ok? Parlando della partita Raga Ci sono fatti Dei piccoli passi indietro E mi viene da dire dal cuore Grazie al cazzo Perché Un conto è affrontare E vince a Sassuolo Con una squadra che va a inserire B Contro la Juve Che è seconda in classifica Che ha uno stratega Come Allegri Bravo E che Ha giocato come prevedevo io Come ho previsto io Ma tutti Pure in Cina Sanno come gioca la Juve Aspetta l'avversario E riparte in controviene E così la Juve ha fatto Più Approfittare Dei calci da fermo Ok? Il primo gol Bellissimo Del signore qua E dovete chiedere scusa Perché io ho letto dei commenti Infamanti Su questo ragazzo E ma è scarso E sopravvalutato E ma dove sta Cavaradona E ma Quest'anno sta giocando male E ma così E ma colà E io come uno strunz Uno dei pochi Insieme a Fufigno in live Insieme a Piero Insieme a qualcuno in chat Che studia le statistiche Lo sa che Cavaradona Sta facendo meglio Dell'anno scorso Meglio Meglio Dell'anno scorso E sta Mi sembra A meno tre Dei gol Fatti Rispetto all'anno scorso Ok Quindi non diciamo Tutte stronzate Cavaradona Sta giocando malissimo Anzi Gli manca il gol E già tre gol In due partite Cavaradona Fenomenale E non vado Tanto al gesto Resto qua Perché io tengo 34 anni Non abbucco più a queste cose Se in attacco Abbiamo ci ho chicchiato bene Abbiamo creato pochissimo Però Abbiamo Concluso Poi pochissimo Nel primo tempo Abbiamo fatto Cing Cing Tiri in bordo Undici tiri in totale Quindi Non è che abbiamo Giocato malissimo Malissimo Siamo stati poco cinici Poco lucidi Che noi abbiamo creato Il problema È che Quando c'era lui fuori Fuori dall'aria C'era A chissà Che con i piedi Non è sto fenomeno Ok Se in attacco Siamo così Il gioco Il gioco Siamo stati un po' Troppo sterili Perché la Juve Giustamente Cercava sempre Di limitarci Di Di chiudere Le linee di passaggio Eccetera Eccetera E difensivamente Vai Vai Difensivamente Calzona Ma non è tanto Una questione Di uomini singoli Odio anche Ma anche Organizzazione Da rivedere Perché La Juve Ha creato Due occasioni Su due cagate Di Olivera E per me Olivera è peggiore In campo Oggi Oggi Peggiore in campo Ha regalato Due pallenette Alla Juve E poi sul gol Poteva prestare Un po' più avanti Di Lorenzo Un po' così e così Meret Forse Su quell'occasione Di Vlaovic Che poi ha preso il pallo Poi vabbè È stato annullato Per fuori gioco Poteva uscire prima Lobot Camustro Lobot Camustro Lobot Camustro Lobot Camustro Ha comandato solo lui A centrocampo Traore è un po' anonimo Ma si vede che non ha Tantissimi minuti Nelle gambe Personalmente Ma comunque Vai U È una vittoria Che ci voleva È una vittoria Veramente Che ci voleva E va bene così Va benissimo Vincere così Ovviamente Non sempre Non sempre Perché non vorrei Che poi Hanno vinciuto oggi E mo ci rilassiamo E col Torino No Venerdì giochiamo col Torino Ok Quindi C'è pure poco tempo Per riprendere l'energia Quindi Vai U Forza Napoli sempre Si gode Perché si gode E ci vediamo domani Con il pagellone Fate bravi Mi raccomando Sotto i commenti Siate educati Non provocate Mi raccomando Va bene così Va benissimo così Bravo Cazzuna Bravissimo Cazzu Che il suo pugno La sua mano Si vede E anche nettamente Ciao io Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti